Sì, sì, sì. Sì Sto parlando contigo Quattro regressa Ah, tardi Si, molto tardi, però non devi sentire tardi Ah, a las 12 minuti No, credo Credo, credo che mi devo restare qui Non voglio che mi esperti, non voglio dormire Ciera ben i nostri stupi Non dormi, non dormi Non dormi nel sol E' il ventilatore insinito Se ti aburre o non puoi dormire Te llamas Tu te riei Te llamas Te llamas Sì No Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.